Oggi festeggiamo due anime belle. Lasciamo per qualche ora il mondo all'esterno e sorridendo auguriamo il meglio per il loro amore. Uno dei valori che Eleonora e Paolo vogliono esprimere con la celebrazione del loro matrimonio è la presenza. Matrimonio vuol dire essere presenti l'uno per l'altra, comunicare in modo aperto ed essere leali. Sono i pilastri sui quali si fonda il loro amore e sono anche il motivo per cui voi siete così importanti per loro. Se vi guardate negli occhi, vedrete riflesso tutto ciò che vi ha fatto innamorare. Dal primo momento, le prime parole, i primi sguardi, fino alla confidenza. Le risate, la consapevolezza di aver trovato la persona giusta con cui vivere tutto. Ricordate il vulcano di emozioni dei primi tempi, la voglia di vedersi e poi la consapevolezza che l'affinità di pensiero e delle parole vi aveva già promessi sposi. Finalmente il nostro giorno, tanto atteso, è arrivato. È più di un anno che lo aspettavamo, entrambi felici e impazienti di poter concludere una fase della nostra vita per iniziarne una nuova. Impazienti di poter ufficialmente dire a tutti «Mio marito e mia moglie!» Da quando sei entrata nella mia vita hai portato una ventata d'amore e serenità che ha reso tutto migliore. La tua presenza ha contribuito al mio miglioramento personale. Grazie per il tuo amore e per prenderti cura di me e della nostra adorabile gatta, la Mimi. Prendersi cura di te è una gioia, perché il tuo altruismo verso gli altri ti rende una persona stupenda. Eccoci, ci siamo. Oggi è finalmente arrivato il tuo grande giorno. Ne abbiamo passate di avventure in questi anni, belle e meno belle, allegre e super tristi, ma ce l'abbiamo sempre fatta facendoci forza a vicenda. Da quando hai conosciuto Paolo ti vedo serena e completa. Siete proprio le due metà della stessa mela. Sono felicissima di averti nella mia vita e ora goditi la tua giornata. Ti voglio un mondo di bene e le più verdi. Ridere insieme ci ricarica e alimenta il nostro star bene. Non possiamo prevedere il futuro, ma voglio affrontarlo e condividerlo con te, sia nei momenti grigi che nei momenti luminosi. Voglio ringraziare te, quasi marito, per aver portato il caos più meraviglioso che si possa immaginare nella mia esistenza. Sei la persona più rumorosa, esplosiva che conosca, l'uomo più cocciuto, testardo e chiacchierone che esista, ma soprattutto un uomo gentile, onesto e altruista, la mia roccia, il mio sostegno e il mio porto sicuro. Qualsiasi cosa succeda, bella o brutta, so che ci sei. Ecco Paolo, io ti prometto qui davanti a tutti di impegnarmi a dare il massimo ogni giorno, di non mollare al primo intoppo e di dare il mio contributo a questo matrimonio. Sappi che il tuo sorriso è il mio rifugio dopo una giornata difficile e ultimamente ne abbiamo avute tante. Continuiamo a ridere e amarci, affrontando insieme ciò che ci riserva il destino. Grazie per ieri, grazie per oggi, grazie per sempre.
vi auguro tutto il meglio, che tutti i vostri desideri si possano avverare. Siete delle persone stupende, divertenti. E tanti auguri, ragazzi. Bene, le fedi le abbiamo. Allora procediamo con le domande di rito ufficiali. Lei, signor Lo Monaco Paolo, dichiara di voler prendere in moglie la qui presente signora Moneghini Eleonora Maria Rosa? Sì. Lei, signora Moneghini Eleonora Maria Rosa, intende prendere in marito il qui presente Lo Monaco Paolo? Pensaci un attimo. Sì. I testimoni hanno sentito? Sì. In seguito alla risposta affermativa, io, Scigliuzzo Oscar, ufficiale di Stato civile, dichiaro che il signor Lo Monaco Paolo e la signora Moneghini Eleonora Maria Rosa sono uniti in matrimonio. Può baciare la sposa. Ringraziare tutti quanti voi che siete qui oggi con noi, chi da più vicino, chi da un po' più lontano, e grazie per esserci, per aver preso tempo, energia, felicità per condividere con noi questo giorno, e grazie per condividere con tutti noi, con noi due, la nostra gioia per questo momento speciale. Mi puoi chiamare moglie adesso, lo sai? Finalmente sì. Ok. Lo mare e lo vento s'abbrazzano ancora dopo mill'anni sotto l'inzola, i sciori scioruti di erba spuntata, in trasti cori di aria bagnata, quando lo vento ci tinni
cusuli calanti e fora ristaro. Come ti senti abbracciato con mia, come ti senti senza di mia, quanto mi manchi e corridi sia una sola lacrima carridi con mia. Quando sogno con tia, che bene mi fa. Quando sogno con tia, ho coraggio e più grandi e a fatica mi dà. Quando sogno con tia, un mondo come e più grande, più manso, più buono e più allegro, e scanto mi fa.